Musica Ciao a tutte patatini e patatine benvenuti in questo nuovissimo video Musica Oggi da come avete letto dal titolo si farà la Face Swap Live Challenge Sto bene con la barba? Io mi chiamo Isabel Ah di ora no Ah di ora no Ah di ora no Ah di ora no Ah di ora Perché io sono diventata piccolina E sono nel corpo di Isabel Ora ti è esta Boo Ehi Vela Ah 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 Amore sei frattile Sei frattile Sei frattile Sei frattile Hai le tettone Mi sono truccato bene Che impressione che fai Eccoti Obama Oddio sei qui tanto Vi mando grossi baci Allora io mi sono fatta mora Io bionda Ecco mi sono tolta la giacca Mi sistemo la spallina Ecco Io sorrido guardando la videocamera Questa è Sparta Questa è barba Harry Potter Il ragazzo Venuto a morire Harry Potter Così sembra crosta Andremo a tallare sempre Madonna inquietante Angela saresti da dio rossa Guarda la nonna Guarda la nonna Che sembra il nonno Con la sua faccia Inquietante Che faccia Mi piace essere Il corpo degli alberi Allora siamo appena stati dal chirurgo plastico E capito allora Com'è un fatto Il successo quello Ma perché mi si toglie via la faccia Sempre il vicino di casa Michele Ho comprato la macchina Sei scassata? Michele Ho comprato la macchina Ma l'hanno rubata La cosa più strana Michele Ce l'avevo in tasca Michele Si sta attendo Nel posto più strano Occhio alle carote Ok Però Michele No Poi Altro giorno Ho visto la cosa nel cielo Era la macchina Tu Mi stai attendo Perché Se cadi E c'è la carota So cazzi E c'è la carota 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 Grazie a tutti.